benvenuti alla TG Sicilia. Le principali notizie. Palermo, la pista della droga dietro il delitto al CEP, nuovi interrogatori dopo l'omicidio di Placido Barrile. Forse l'uomo ucciso con 5 colpi in faccia aveva un appuntamento con l'assassino. Sempre a Palermo gli investigatori non escludono una rapina finita male all'origine del delitto al villaggio Santa Rosalia. Il minorenne, secondo gli investigatori, aveva portato con sé il tubo con cui ha colpito l'infermiere fino a ucciderlo. Dopo la nuova sventagliata di colpi di Kalashnikov, ora allo Zen, reagisce la politica. I 5 Stelle: non si torni agli anni 80-90, è tempo dell'azione. L'antimafia nazionale, niente sconti sul contrasto a Cosa Nostra. Kalashnikov a Palagonia, ma pure pistole e cavalli, una corsa clandestina con uomini armati, come vedete, che sparano in aria, finisce sui social. La criminalità punta in rete anche a fare spettacolo e soldi con le scommesse. A Catania, in una lite fuori da una discoteca, ferito un 28enne con un colpo di pistola. Gravissime le condizioni del bambino di 10 anni precipitato dal primo piano di una palazzina a Monserrato, frazione di Agrigento. Mondello, speriamo che questo litorale resti libero, sit-in di Legambiente, Libera e WWF davanti alla spiaggia palermitana. Giovedì si decide sulla gestione della italo-belga. Musica modica, trionfale successo, senza polemiche, del grande repertorio sinfonico russo con l'orchestra del Teatro Massimo Bellini di Catania e il pianista Dmitry Skanov. Calcio, oggi l'ultimo allenamento del Catania a Veronello, questa sera il rientro a Catania, mercoledì la ripresa, confermata l'amichevole di giovedì alle 17 contro il Santa Venerina. Bentrovati. Palermo, nuovi interrogatori dopo l'omicidio al CEP. Forse la vittima, uccisa con 5 colpi in faccia, aveva un appuntamento con l'assassino. Gli esperti della scientifica esaminano palmo a palmo l'auto dove è stato trovato il corpo di Placido Barrile alla ricerca di tracce del killer. Marco Gullà. Sono proseguiti per tutta la giornata di ieri gli interrogatori di parenti e amici di Placido Peppe Barrile, l'uomo ucciso sabato sera nel quartiere CEP con diversi colpi di pistola al volto. Il corpo era dentro la sua auto, una Smart parcheggiata in via Paladini, rione CEP, periferia ovest di Palermo. Gli inquirenti puntano su diverse piste, forse Barrile aveva un appuntamento con il suo assassino per un chiarimento, magari relativo a un debito di droga, o forse la discussione è poi degenerata fino a sfociare nella tragedia. Ad indagare sono i carabinieri del nucleo investigativo. Intanto i militari della scientifica hanno proseguito gli accertamenti sull'auto della vittima alla ricerca di tracce dell'assassino. Le immagini delle telecamere di videosorveglianza della zona potrebbero rivelarsi fondamentali a ricostruire il film dell'omicidio. Un movente che potrebbe essere lo stesso della sparatoria avvenuta in questi giorni prima in via Don Minzoni e poi in via Montalbo, dove sono rimasti feriti Danilo Dignoti, il bersaglio dei killer, e una donna per errore. Potrebbe esserci un filo rosso con le ultime sparatorie che tanta paura stanno destando in città. Ancora a Palermo, attesa l'udienza di convalida del fermo del 16enne, reo confesso dell'omicidio di Pietro De Luca al villaggio Santa Rosalia. Il GIP attenderà fino all'ultimo giorno utile prima di ascoltare il minorenne. Manlio Viola. Si indaga a tutto campo intorno all'omicidio di Pietro De Luca, l'infermiere di 69 anni trovato con la testa fracassata nel suo casolare di via Buonpensiero al villaggio Santa Rosalia di Palermo. Il giudice per le indagini preliminari non ha ancora convocato l'udienza di convalida del fermo del ragazzino di 16 anni, reo confesso del delitto. La storia raccontata dal minore, che si trova ristretto al Malaspina, non convince gli inquirenti e il magistrato vuole a sua disposizione più elementi possibili prima di ascoltarlo. Il reo confesso sostiene ancora di essersi difeso da un'aggressione sessuale da parte del vicino di casa e di aver reagito d'impeto, ma gli inquirenti indagano anche in altre direzioni, compresa l'eventualità di una rapina finita male. Il minorenne, secondo gli investigatori, aveva portato con sé il tubo usato per il delitto, non lo ha trovato sul posto. Inoltre c'è sempre un buco di 12 ore fra la mattina di venerdì e la mezzanotte successiva, quando il ragazzo si è presentato in questura. Da chiarire gli SMS inviati dal telefono della vittima alla moglie dopo la morte e i reali
rapporti fra la famiglia dell'assassino e quella della vittima, che hanno terreni confinanti sulle sponde del fiume Oreto, in quell'area urbana ma semirurale dove si è consumato il delitto. All'indomani dell'ennesima sventagliata di mitra contro gli esercizi commerciali dello Zen, scende in campo la politica e scendono in campo le commissioni antimafia nazionale e regionale. Manlio Viola. Palermo rischia di ricadere nel clima degli anni 80 e 90, un clima di intimidazione e di controllo da parte della criminalità. Le ultime sventagliate di mitra allo Zen, l'omicidio del CEP che sembra un'esecuzione, ma anche gli episodi che appaiono minori come il mercatino saltato per consentire il funerale su richiesta della famiglia ma senza passare dalle autorizzazioni comunali, parlano di un controllo del territorio che rischia di sfuggire di mano allo Stato. Palermo è fuori controllo, tantissimi gli episodi di violenza ed una scia di sangue interminabile. Questa città non può permettersi un ritorno al passato vergognoso. Non è più il tempo dell'attesa, è il tempo della responsabilità e dell'azione. I cittadini hanno bisogno di sentire la presenza dello Stato. Al prefetto è stato chiesto uno sforzo ulteriore di presenza proprio sul territorio, ma occorre anche contrastare il degrado sociale. È chiaro che tutto questo deve vederci assolutamente presenti e attenti, e lo faremo anche come Commissione Antimafia, cosa quale io rappresento, insieme anche al Presidente Colosimo, perché sul contrasto alla criminalità, sul contrasto alla mafia non ci possono essere sconti per nessuno. Nel frattempo continuano le indagini e compare un filo rosso che sembra collegare fra loro molti degli episodi degli ultimi 6 o 7 mesi, da Sferracavallo a Tommaso Natale, dall'Acquasanta allo Zen. La Corte d'Appello di Palermo ha ridotto da 4 a 3 anni la condanna per Martina Gentile, figlia della maestra Laura Bonafede, storica amante di Messina Denaro. L'accusa è di favoreggiamento aggravato alla mafia. La donna avrebbe smistato la corrispondenza del padrino defunto e lo avrebbe aiutato durante la latitanza. Palagonia, corsa di cavalli clandestina con uomini armati di Kalashnikov e pistole che sparano in aria. A Palagonia evidentemente la criminalità non teme di mostrarsi perché le immagini sono finite sui social. Desiree Ferlito. Kalashnikov in bella mostra, pistole impugnate e spari esplosi in aria. Il tutto ripreso da telefoni cellulari come se fosse normale. Non siamo in un teatro di guerra, ma nelle strade di Palagonia, nel Catanese, dove ancora una volta la zoomafia alza il tiro e sfida apertamente lo Stato. La polizia, dopo la diffusione dei video diventati virali sul web, ha denunciato 2 catanesi di 40 e 45 anni per aver partecipato alla competizione clandestina. I cavalli privi di alcuna identificazione sono stati rintracciati nel quartiere San Cristoforo e affidati a una ditta specializzata che se ne prenderà cura. Nei video scene surreali, cavalli spinti a correre sull'asfalto mentre dietro si muove una vera e propria scorta di moto e quad. In sella uomini armati di pistole e armi da guerra, esibiti senza alcun timore. Una scena inquietante che secondo gli investigatori racconta non solo il fenomeno delle scommesse clandestine, ma soprattutto la volontà della criminalità organizzata di ostentare forza e controllo sul territorio. Gli investigatori stanno analizzando frame dopo frame i video circolati sul web per identificare tutti i partecipanti armati e gli spettatori presenti. E c'è un dettaglio che colpisce gli inquirenti. La corsa si sarebbe svolta di venerdì all'alba, circostanza insolita rispetto alle tradizionali gare clandestine domenicali. Un possibile tentativo di eludere i controlli delle forze dell'ordine? Un fenomeno che continua a ripetersi nonostante blitz, sequestri e arresti. Immagini che raccontano una criminalità sfrontata che si sente ancora abbastanza forte da sparare, mostrarsi e dominare il territorio impugnando un mitra in pieno giorno. Catania, lite degenerata fuori da una discoteca di via Zolfatai, ferito un 28enne da un colpo di pistola. Indaga la polizia. Luca Ciliberti. Bottiglie rotte, vetrate in frantumi, qualche pezzo di nastro della polizia che delimitava la scena del crimine. Fortunatamente non c'è scappato il morto, ma la rissa in via Zolfatai a Catania, culminata con un ferito a colpi di pistola, racconta dell'ennesimo fine settimana di pericoli e degrado nella movita del centro storico. Infatti, nelle prime ore della mattinata di domenica, all'uscita da un locale di musica sudamericana, 2 gruppi di giovani, per motivi ancora da accertare, si fronteggiano. Botte, spintoni e urla, in preda ai fumi dell'alcol la lite degenera.
Qualcuno esce una pistola e spara. Un proiettile raggiunge alla gamba un ragazzo tunisino di 28 anni. Tutti si dileguano. Arrivano i soccorsi allertati da una volante della polizia giunta immediatamente sul posto. Il ferito viene trasportato al pronto soccorso dell'ospedale San Marco di Librino e non è in pericolo di vita. Degli altri, nessuna traccia. Gli agenti della squadra mobile stanno ricostruendo la dinamica dei fatti e i contorni di una vicenda ancora poco chiara, anche grazie alle immagini delle telecamere di videosorveglianza presenti sul posto. La stessa zona è stata teatro di un'altra aggressione ai danni di una ragazza all'interno di una discoteca. La vittima ha riportato la frattura del setto nasale. Tra armi e alcol, la movida della zona della stazione di Catania è diventata un'osservata speciale. Sono gravissime le condizioni del bambino di 10 anni precipitato dal primo piano di una palazzina a Monserrato, frazione di Agrigento, e ricoverato al Di Cristina di Palermo. Davide Sardo. Lotta tra la vita e la morte, il bambino di 10 anni precipitato dal primo piano di una palazzina nel quartiere Monserrato, frazione di Agrigento. Le sue condizioni restano gravissime. Il piccolo è ancora ricoverato all'ospedale dei bambini Di Cristina di Palermo, dove è stato trasferito in elisoccorso. Il drammatico incidente domestico si è verificato tra Monserrato e Villa Seta, a pochi passi dalla chiesa del quartiere. Il bambino, originario di Porto Empedocle, si trovava a casa dei nonni materni insieme ai genitori quando, per cause ancora da chiarire, è precipitato dal balcone dell'abitazione al primo piano facendo un volo di diversi metri. Immediato l'intervento del 118. Sul posto sono arrivate 2 ambulanze che hanno stabilizzato il piccolo prima del trasferimento in codice rosso all'ospedale di Caltanissetta. Le condizioni sono apparse subito molto gravi. I medici hanno quindi disposto il trasferimento al Di Cristina di Palermo. Il bambino ha riportato fratture vertebrali e contusioni polmonari. La prognosi resta riservata. I carabinieri di Agrigento stanno ricostruendo l'esatta dinamica dell'accaduto. Giornata delicata per chi viaggia in aereo per una serie di scioperi che stanno coinvolgendo controllori di volo, personale di bordo e addetti ai servizi di terra. I maggiori disagi stanno interessando gli scali di Milano e Roma. Situazione relativamente tranquilla negli aeroporti di Catania e Palermo. In quest'ultimo caso, per lo sciopero del personale di EasyJet, sono stati cancellati i voli Malpensa-Palermo e Palermo-Malpensa. Nessun disagio per i passeggeri che sono stati informati per tempo dalla compagnia aerea che ha provveduto alla riprotezione. C'è il timore di una nuova stangata alla già fragile economia delle isole minori in seguito all'annuncio degli aumenti tariffari dei collegamenti marittimi della compagnia Caronte Tourist previsti dal 15 di questo mese. Rincari che, denuncia il sindaco di Pantelleria d'Ancona, oscillerebbero tra il 30 e il 50% su passeggeri, veicoli ordinari, mezzi commerciali e pure residenti. A esprimere preoccupazione anche Confesercenti Sicilia, che parla di un duro colpo anche per le imprese turistiche. Mondello, sit-in di Legambiente, Libera, WWF, davanti alla spiaggia palermitana. Speriamo che questo litorale resti libero, è il loro slogan. Sono associazioni che hanno manifestato questa mattina. Giovedì si decide sulla gestione della italo-belga. Marco Gullà. Mondello Libera, Legambiente Sicilia, Libera e WWF sostengono il cambio di rotta avviato per la gestione della spiaggia palermitana e questa mattina, a 3 giorni dall'udienza del Consiglio di Giustizia Amministrativa sulla revoca della concessione all'italo-belga, hanno tenuto un sit-in davanti il Lido di Valdesi. Noi rivendichiamo insieme alle altre associazioni innanzitutto sulla gestione del demanio marittimo, trasparenza e legalità e sostenibilità ambientale. Sono le variabili su cui non consentiamo sconti né giochetti. Per questo appunto siamo convinti che anche la spiaggia di Mondello debba cessare questo monopolio che ormai dura da più di 100 anni. Legalità, ma anche rispetto dell'ambiente e del litorale. Mondello Libera, sostenibile e legale. Non è accettabile il fatto che questo tratto di costa, che è la costa dei Palermitani, debba essere inibita all'accesso e soprattutto che ci siano delle pratiche legali e di libero accesso, garantendo la sostenibilità ambientale, sociale ed economica. Per il WWF le cabine e le stagionate rappresentavano un danno ambientale. A Mondello storicamente, in questi anni ancora di più, si depositano le uova, le tartarughe e la caretta, che sono tartarughe protette.
dove depositano le uova, e noi abbiamo documenti storici, documenti reali, dove la tartaruga è stata costretta a deporre le uova perché c'era al di qua nello spazio che non è usuale per loro, ma perché trovavano la staccionata e non potevano andare avanti. Al Comune di Palermo nascerà il gruppo consigliare di Controcorrente. Sonia Alfano, ex parlamentare europea e presidente della Commissione Antimafia europea, ha aderito al progetto politico di Ismaele Lavardera dopo aver lasciato Azione. Con lei anche il gruppo consigliare di Palermo OSO. Ufficializzato pure l'ingresso dei consiglieri palermitani Ugo Forello e Giulia Argiroffi. Catania, scuole, parrocchie, enti locali e terzo settore stipulano un patto educativo per San Cristoforo. Tonino De Mana. Una firma dietro l'altra, scuola, parrocchie, enti locali e terzo settore che fanno rete con l'unico obiettivo di preservare la legalità a San Cristoforo, uno dei quartieri difficili di Catania. Un'alleanza educativa, un patto di comunità che mette al centro i problemi comuni come le famiglie in stato di povertà, la dispersione scolastica e lo spaccio di droga. È una piaga quello dello spaccio anche da parte di bambini o ragazzini qui a San Cristoforo, e allora cosa fare? E allora sicuramente valorizzare attraverso questa rete sinergica, ecco, le varie realtà, essere presenti e saper ascoltare in modo particolare le realtà delle famiglie e dei giovani. Togliere un bambino dalla strada quanto è importante per voi? Togliere un bambino dalla strada significa recuperarlo e soprattutto attenzionare i bisogni. Gli fa eco il sociologo Carlo Colloca, uno degli ideatori del patto educativo. Occorre fare rete e infatti ci sono altre realtà anche nel quartiere, ma l'appello che è stato fatto da quando questo cammino è iniziato più di un anno fa è che, secondo uno spirito di sussidiarietà, ci sia un dialogo, una disponibilità da parte dell'ente locale. Assenti i vertici della prima municipalità. Musica, trionfo al Teatro Garibaldi di Modica di Capricci, Variazioni e Suite, con l'orchestra del Teatro Massimo Bellini di Catania e il pianista Dmitry Iskanov. Prosegue così il dialogo artistico fra le due importanti realtà culturali. Veronica Barbarino. Il grande repertorio sinfonico russo trasforma il Teatro Garibaldi di Modica in un palcoscenico di respiro internazionale. L'orchestra del Teatro Massimo Bellini di Catania, guidata dal direttore Giuseppe Grazioli, con la partecipazione del giovane pluripremiato pianista Dmitry Iskanov, ha portato in scena Capricci, Variazioni e Suite. Un trionfo di colori orchestrali, virtuosismo e forza evocativa. Un viaggio tra brillanti note che con equilibrio, potenza sonora e grande sensibilità confermano il teatro come luogo d'incontro tra eccellenze internazionali e territorio. È il momento della nostra pausa, tra poco il calcio, concluso il ritiro, il Catania rientra in sede e giovedì giocherà al Massimino l'amichevole con il Santa Venerina, subito dopo l'editoriale. State con noi. Calcio questa mattina, ultima sgambata per il Catania nel ritiro di Veronello, poi il rientro in sede. Toscano si gode i progressi di infortunati e acciaccati giovedì alle 17 con il test il Santa Venerina e solo mercoledì mattina si saprà se l'amichevole si giocherà a porte aperte. Marco Carli. Ultimo allenamento a Veronello e poi la partenza per Catania. La squadra di Toscano archivia il ritiro in Veneto con buone sensazioni per il lavoro svolto e per il recupero di infortunati acciaccati. L'ulteriore dimostrazione si è avuta dal test in famiglia, in cui anche Donnarumma, Miceli e Casasola hanno accumulato un buon minutaggio. Su di loro si concentrerà lo sguardo di staff tecnico e fisioterapico nella settimana di lavoro a Catania, che riprenderà mercoledì e comprende l'amichevole di giovedì pomeriggio alle 17 con il Santa Venerina. Casasola sembrava potesse tornare in campo
campo per la gara di ritorno del 20 maggio, ma se i responsi fossero positivi potrebbe anche rientrare fra i convocati già per la prima dei playoff. Ovviamente si aspettano i primi allenamenti in sede per sciogliere gli ultimi dubbi. Intanto Toscano si gode in attacco il ritorno di Rolfini, per esempio, oppure i gol in ritiro di Forte, Caturano, Cicerelli e dello stesso ex Vicenza. Buon viatico per i playoff. A proposito, questi risultati dell'andata del primo turno della fase nazionale, responsi dal campo che per la qualificazione favoriscono il Potenza, dominante a Campobasso, 0-3 il finale, e il Renate che con un 2-0 esterno ha smorzato gli entusiasmi del Casarano, ma anche la Salernitana vittoriosa a Caserta 3-2, pari fra Pianese e Lecco e fra Cittadella e Ravenna. Dovesse passare quest'ultimo sarebbe testa di serie a seguire la Salernitana e subito dopo il Renate, dato importante perché la migliore delle qualificate non potrà incrociare il Catania. Il ritorno del primo turno si terrà il 13 maggio. Chi gioca in casa questa partita, cioè le teste di serie, passa il turno anche con un risultato complessivo di parità nella doppia sfida. Mentre l'Italia televisiva è costretta a assorbirsi massicce e spesso inutili tirate di esperti sul delitto di Garlasco, a noi siciliani tocca invece guardare in faccia la realtà. Una realtà impressionante, erano anni che non si vedeva una simile recrudescenza mafiosa e malavitosa, un drammatico susseguirsi di colpi d'arma da fuoco, a cominciare dai famigerati Kalashnikov e non solo quelli. 2 omicidi a Palermo in 24 ore, il mitra di Sferracavallo che ora fracassa vetrine allo Zen, a una macelleria e a un panificio. A Catania, ferimento in via Zolfatai, di cui abbiamo raccontato nel TG, in provincia a Palagonia le sparatorie, per fortuna stavolta in aria, di nuovo con Kalashnikov, anche pistole, nell'ennesima corsa clandestina con i calessi. Non siamo solo noi che da giorni denunciamo un andazzo di prepotenza insopportabile. A sfogliare i quotidiani di oggi si resta senza fiato. Eccovi alcuni titoli. Palermo nel gorgo della violenza, una città ostaggio dei Kalashnikov. Qui le pistole sono ovunque. Sui social rabbia e paura. Palermo lasciata sola dallo Stato. Testuale, quello che c'era sui quotidiani di stamattina. Sono settimane che i negozianti di Sferracavallo chiedono anche al nostro telegiornale un posto fisso di polizia senza risultati. Prima hanno alzato la voce 5 Stelle e poi adesso è intervenuta la Commissione Antimafia Nazionale, come abbiamo riferito poco fa con un esponente russo di Fratelli d'Italia. La cosa ancora più incredibile però è che sta capitando l'esatto contrario di quello che uno si aspetta e lo riferiscono ancora i quotidiani di oggi. A Palermo, leggiamo, rispetto a qualche anno fa si vede molta meno presenza di polizia e carabinieri. Possibile? Noi come un mantra ripetiamo che ci facciamo interpreti di chi è spaventato e arrabbiato e pretende un'immediata severa risposta delle istituzioni, possibilmente, concedetemelo, prima che le TV nazionali abbiano diffuso la soluzione del giallo di Garlasco. Ci fermiamo qui, grazie, buon pomeriggio.